Il giorno della mia morte scenderà il silenzio. Si sospenderà pesante sulla città come una nuvola, una vecchia mestizia o come di un guaio una notizia scritta. Come una vedova o donna infelice, una parente con la faccia triste, essa girerà prima per le strade e poi passerà attraverso le porte. Come un vecchio edicolante con passi cauti e quasi ciechi, girerà contando tutte le case ed apparirà in tutti i cortili. Come un'ombra scorsa tra le case apparirà, un ospite mai visto, cupo come un silenzio spietato sparso interamente sopra la città. Poi muto, nel mezzo della notte, si fermerà d'improvviso nei cuori di tutti, insensibile come una luna distante il mio viso ormai spento per sempre. E quelli che ieri non hanno saputo la mia vita, mai visto il mio viso, coloro che di me soltanto una volta avevano creato un fantastico mito, persone neanche dei miei canti coscienti, che per quanto nell'eco della mia vita rimasero meri testimoni indifferenti, pensando che io non esistessi da tempo. Tutti, stravolti dalla brutta notizia della mia morte, come di un disastro, affascinati, mi sentiranno vicino. E ad un tratto così caro e amato. È come la polvere che si alza sulla terra, è come una memoria risvegliata nell'anima, uscendo dalla bara dei miei giorni passati, alleggerà alto il mio fantasma. E nelle città, nei paesi perduti, i passanti estranei uno per l'altro si guarderanno negli occhi e negli sguardi, e vi leggeranno lo stesso dolore. E con facce tristi e con occhi muti comunicheranno lo stesso lutto, con pietà infine verso i miei canti, scordati ormai tutti i miei misfatti. Alcuni forse apriranno il mio libro, sfogliandolo lento, leggendo le righe, poi lo chiuderanno incerti nel fondo, ed il dolore coprirà il mio ricordo. E forse solo in una stanza distante, con la testa piegata sul mio ritratto, una donna cadrà nel mio sguardo triste e gli occhi le si veleranno di pianto. E come in vita tanti anni fa, nella memoria il passato fiorirà, i miei sogni magari dei tempi scorsi, risorti nel libro dei miei ricordi. Quello che ero, che era il mio, non risorgerà in nessun libro scritto nel mondo, in nessun libro, mai in nessun libro.